Io sono molto contento che non ci sia un'intervista, perché penso che un attore debba parlare attraverso il proprio mestiere. Sono stato invitato a portare la mia testimonianza del Sud e ho avuto la fortuna di legare la mia biografia teatrale a un gruppo che si chiama Teatri Uniti, che è nato nel 1987 dalla volontà di tre attori del Sud Italia, che sono Mario Martone, Tony Servillo e il compianto Antonio Neviller, e che nel 2017 festeggerà i 30 anni di vita segnandosi come la compagnia più longeva d'Italia. Questo è un piccolissimo esempio di come quando si uniscono le forze si può fare tanto di buono. Uno spettacolo manifesto di questa compagnia si chiama Rasoi ed è un collage di scritti di un grandissimo poeta napoletano che si chiama Enzo Moscato, ed è un grande racconto, metafora su Napoli. Io ne ho estratto un pezzettino di cui vi dirò giusto due parole, perché essendo fuori contesto magari non riuscite a comprenderlo, ed è una grande metafora di Napoli attraverso il racconto di tre prostitute che nell'arco di una serie di dominazioni si offrono, aprono le gambe per un sogno e troppo spesso vengono violentate. Anche questo secondo me è un piccolo modo per raccontare il sud, magari più in generale il sud del mondo. Il monologo si chiama Rondò e fa così. Nu bello giorn, o vicere spagnola, dato se che mille e mille navi francesi stavano minaccioso foro porto, pronto a mandare tutta la città. Chiama in udienza a palazzo tre facce d'osso, tre femmine vite, tre bazzariote napolitane e le ricette non ne. I sacci che avuto in te stomaco e coraggio e capo a Napoli, la situazione non è buona. E Francesi, quando te sì, come marito, risoluto, nata a voto pronta a subito posto nostro. E noi spagnoli, ovvero no, non facciamo sempre brutti giudici. Non facciamo messo noi in fondo che bancone. Quanta soldata là facciamo mannato, quanta denaro con noi siete fatta. Perfino la strada che si chiama Ceuzza, perfino di Bordella, perfino un male che va a peste carne vuole dove di a noi, spagnole date che tutto vi portiamo diritto dalle Americhe, perciò ma qualcosa vi da fa, state ma sentì. Picchiate la varanza e sottennavano i nemici, che lo capui siete, facite buona canna e buona lenza, a roba, si tornate così, ne nocco nonna, tutto quanto noi vorremmo, o tria nonna. E tre facce d'osso, tre femmine vite, tre bazzariote napolitane, sentendo sta parola, se ne è tre capa, se ne sa chiedere pressione, e subito dietro sottenavano i nemici e facettero imbriacare, e facettero sfugare, e a roba la battaglia che ci fosse avuta sta nessuna loro tenevo genio continuare. Ma nada modo po', fui voluto tenere i francesi, dato che mille e mille galioni spagnoli stavano minacciosi fuori la porta, pronto a mandare tutta la città. Che chiamava in udienza a palazzo tre facce d'osso, tre femmine vite, tre bazzariote napolitane e la ricetta non è. I sacci caputi di somma che coraggio e capo a Napoli, la situazione non è buona. E spagnolo vanno trasina da voto risoluto come vrito pronto a si piccio posto nostro e noi francesi, ovvero o no? Vabbiamo sempre brutti giù. Non vabbiamo messo noi in fondo che bagone. Quanta soldata vabbiamo mannato, quanta denaro con noi vi siete fatto, perfino la strada che si chiama Ceuzza. Perfino il bordello, perfino un Malaga va a peste carne, voi dovete a noi francese spingere e Lione, che tutto vi portate diritto dalle Americhe, perciò ma qualcosa vi da fa sata ma sentì. Pigliate una paranza e sottenavano i nemici che da voi siete facendo buona canna e buona lenza, rotta, si tornate così, no con nonno. A tutto noi veramo tria nonno. E tre facce d'osso, tre femmine vite, tre bazzariote napolitane, sentendo sta parola, se ne è tre capa. Se non sa niente repressione. E subito gli altri sotto i napoli nemici, e facettero imbriacare, e facettero sfugare. E roba una battaglia che ci fosse avuta sta, nessuno è loro tenevo il genio continuò. E me, ma voi lo sapete che era su Trianon? Nessuno me l'ha mai detto. Sì. Ah, perché Castiello, francese, dite la nobiltà, gemma preziosa, sì. Carcere oscuro, galera, prigione, licchetta, che stai? Perché tutte le puttane, ma specialmente quelle in napoletane, sono fatte proprio così. Allora non ce ne fotte niente di denaro, dei soldi. Loro sono innamorati solo delle parole. E parole. E chi sti sciusce l'aria
senza consistenze che so e parole. Soprattutto si sono frustiti. E allora, Trianon, Trianon, si dicevano l'uno con l'altro. L'uno con l'altro che a Sfranza è nato, ce l'hanno un castello a diventare nobile marchese chi sa capo. E allora ogni volta che c'è la scalumbavano innanzi a lui questa parola, Trianon, loro gli avevano sottentato i nemici e facevano ubriacare e facevano sfugare. Dopo la battaglia che ci fosse avuta sta, nessuno delle congenie continuava. Ma carcere oscuro, galera, prigione, cancello, ricchetto, che stere, rumaneva allora e vai a sella. Quando mai siamo stati un lustro noi? Quando mai siamo stati cazzi e scialumbà? Ma a chi li tiempo? A chi li tiempo era pure peggio. A chi li tiempo, il ringraziamento dei nostri servizi ci facevano accomodare in uno stretto quartiere a vicaria. Che i signori potenti così ben serviti, spagnolo, francese, savoiardo, borbona, regalavano come villeggiatura alle sciagurate sfogagliorme di turno. Dopo avergli impresso sul petto un tatuaggio a forme stella 8 punti. Un tatuaggio a forme stelle, 8 punti, e ogni punto riceve una lettera. Me-re-trix. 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 E dopo se ne evano, con un piezzo d'inchina si può pare, o con un piezzo di sciumanfru a si può piace, ma questo non maneva all'orchestra. Carcere oscuro sempre, per la cui porticina picciarella manca si poteva passare senza una preventiva e rustica rovistazione delle loro parti intime, molto, molto intime, ma che strumaneva allora, carcere oscuro sempre. E benvenuta a Luccavo guardiana all'Evrei, padre, nato frate, brodo lungo e seguitato. Ma tanto come si fa a monnezza? Come si fa? Come si è sempre fatto? Prima si usa e dopo se ne abusa. E tutte le notte passava una vecchia pazza, una sporta e una lancella. Dev'acqua, pane e due parole amare. E poi si ne va a Lucanna con tutte le mura. Per tutte le porte, per tutte le vie strette e stuscurrie. E diceva che Agnenna si tiene figlia maschio, non ne chiama Maria. E si tiene figlia femmina, non ne chiama Punta. E se ne va a Lucca, si tiene figlia maschio. Non ne chiama Mariola, si tiene figlio femmina, non ne chiama lontano, per tutte le vie che sto giurando, si tiene figlio maschio, non ne chiama Mariola.